Irar ma ira Ma non è convinta, si è rimosso, oggi era bloccato Fermo! Fermo! Sì sì, già sto sul cane E' questa arma, è questa Ma mi stai da via E' lei cento per cento Hai volt? Fermo! Sì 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 Fermo! Passaggio di ... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Cani fermi. Armando che fai? Oh Gigi. Che fai? Vieni? Inzo partite. Che devo fare? Io non li vedo i cani ma stanno qua dentro lo sporco. Vuoi fai tu se non vengo devo venire? Armando senza muove viene qua. Mora venga a rete dai. A me m'ha stato 250 metro. Dai, mora venga per l'alba. Mora venga per l'alba. Mora venga. Mora venga. Mora venga per l'alba. Mora venga per l'alba. Mora venga. Mora venga per l'alba. Mora venga per l'alba. Réte. Va bene. niente stanno fermi ma non li vedo ma sta più sotto bolde sta più sotto non la vede non la vedo nemmeno io passa la parte destra passa la parte destra della pineta la parte destra passa tu fermo bolde fermo eccolo qua bolde io sta più avanti passa la parte destra la parte destra Vieni avanti, vieni avanti. Ti senti sempre a destra? E che dove ti credi, Parma? Ma no, stai sotto a me, ti sento bene. Arrivo, arrivo, arrivo. Fermo, Bordè. Fermo. Occhio. Ha ribloccato, occhio, eh? Io la sto sempre ferma. Ja vai, stai lì. Dove stai, Armand? Fammi una voce. Basta destra là sul pulito, destra là, sali sopra il costone. Sali sopra il costone e stai l'arma. Dimmi quando sei uscito, eh. Oh, stanno qua dentro sotto a te i cani, eh? Oh, piazzati che rif... C'ho il sole, c'ho il sole, aspetta. Si. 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 Eccolo! Eccolo! Grazie a tutti Dai, chiesca Dai, chiesca Dai Dai Dai, dai, Nero Dai, Nero, dai, dai Dai, rieca si Dai, trova, trova Dai, rieca si Dai, dovi sta Dai Dai, dai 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 Sei a cascata qua, ci sente forte Eccola, eccola di giù Eccola di giù Bravo Bravo, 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 bravo Porta, porta Porta, porta Dai, bravo, Rex La sentivi forte La sentivi, Bold Dai Grazie a tutti Grazie a tutti Si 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 Grazie a tutti oh ooooh